Mi scusi, professoressa. Sì? Mi scusi, ho avuto un piccolo problema alla lingua, non Sì. ci faccia caso, Sì. un incidente a casa. Io sono il padre di Giotto, e Il padre di vorrei Giotto. sapere come va mio figlio a scuola. Guardi, se lei è il padre di Giotto, io non controllo neanche perché suo figlio è un genio, è bravissimo. Davvero? È bravissimo, guardi, non so neanche cosa dirle perché è troppo bravo, quindi... Cosa mi sta dicendo? Quindi niente, la posso salutare. Sì, Arrivederci. Grazie, professoressa, Arrivederci. grazie. Mi scusi, io sono il padre di Giotto. Non ci faccia caso, ho avuto un piccolo problema alla lingua, un incidente a casa. Ho capito. Io volevo... Il professore d'italiano sono. Professore di Si sente. io volevo sapere come va mio figlio a scuola, come va? Il Giotto. In italiano, come va? Guardi, suo figlio è bravissimo. Bravo, bravo, bravo. Sì. È bravo, bravo in italiano, guardi. No, cosa le posso dire? Il più bravo della classe. Grazie, È sono contento? Sì. Sì, ascolti, lei... Buonasera. Buonasera, non ci fate a caso, è un piccolo problema alla lingua, un incidente che ha avuto a casa. No, non si preoccupi. E vorrei sapere, io sono il padre di Giotto, come va piacere. mio figlio in storia e geografia, come va? Suo figlio, il padre di Giotto. Sì. Suo figlio è un genio. Sì. Guardi, suo figlio sa perfettamente la storia, la geografia. La sa talmente bene la geografia che suo figlio a questa età potrebbe già viaggiare da solo. È bravissimo, guardi, quindi io la saluto perché suo figlio è bravissimo. Così la fila. Ascolti, professore di disegno. Sì, io sono il professore di disegno. Buonasera. Lei chi è? Io sono il padre di Giotto, non ci fate caso, ho avuto un incidente alla lingua, un incidente a casa. Ascolti, come va mio figlio in disegno, come va? Ma guardi che suo figlio è un genio, suo figlio è bravissimo, è un'arte, la sua mano disegna qualunque cosa, è bravissimo, eccezionale. Le racconto una storia, pensi che suo figlio mi ha disegnato nel mio banco una farfalla, talmente sembrava vera che io cercavo di prenderla, ma era un disegno sul banco, ma si figuri, è un genio. Ma non lo dica a me, lo sa cosa ha fatto a me? No, mi dica. Mi ha disegnato una figa sul tubo della stufa. Antonello! Vabbè. Va bene. Non è andata male, Ombretta, venite qua. Posso dire una cosa? Qua, venite qua. Ne ho preso meno del sindaco. Ah.